La redazione di Coscia Aperte presenta Scrocchignolo Settimanale di informazione A cura di Gigi Trombone Basta viaggi? Pronta? Sì? Buonasera, sono Zaffo Zaffani La redazione di Scrocchignolo a Megliaset Come dice? Cosa? Pronto? Sì, sto pronto Siamo a tornare indietro Meno male Adesso aspetta, faccia a drin Abbiamo fatta la conversazione palindrome Tu passi avanti, tu passi indietro Siamo tornati da capo con tutto A te viaggi? Pronta? Sì? Buonasera, sono Zaffo Zaffani La redazione di Scrocchignolo a Megliaset Sì? Sì Lei vacanzeggia? Ma lei per cosa ci chiama? Fa la vacanza, lei vacanzeggia? All'agenzia dei viaggi che cazzo Gli devo chiedere? Un panino Una pizza da sporto Adesso gli chiedo una pizza da sporto No Richiamala Richiamala Viaggi? Pronta? Sì Sì, mi fai una capricciosa e due tonne cipolle Sicuramente Ecco Dove? Angolo Via Bruzo Barbarebbe Questa poi non la conosciamo Se via tutta città, scusi Che so, tassista io Cavo Zucca, Angolo, Bruzo Barbarebbe Cinque Sì? La volta una capricciosa Due tonne cipolle Poca cipolla Due tonne cipolle Sai che setella stasera? Eh, occhio Ma che gliene frega a lei? Scusami che la devo limonare Se fa c'è affari suoi C'è il ventilatore in casa Eh, qualcosa a spandere Ecco All'angolo sì Dubire Anche mangiare la cipolla Sì, ma lei non sta Sta pregando lei Che sta, si confessa C'è la collega che è curiosa È curiosa? Per anticipare, sì E me la passi a collega Sì, faccio portare le pizzelle Eh sì, la faccio venire Miniconna Ma passi Arriva subito Sì, grazie Pronto? Pronto? Sì Allora, me la porta lei Una capricciosa e due tonne cipolle Ah, ecco E da bere? Da bere due bire, chiare Due bire? Due bire, chiare Ah, ecco, va bene Sì Ok Nient'altro? Olio piccante a parte Ah, va bene A parte Mi raccomando, chiuda bene Che non potrei messa rovesciasse D'accordo L'indirizzo è Via Torchiato Capozucca Sì Sì Angolo via Abruzzo Babarebbe 5 Ho capito Viene lei? Eh no, mando qualcuno Eh, va bene Allora, tutta la poesia Scusi, io ho comprato pure le candele Le candele aromatizzate? Sì, la cipolla Così si confondeva con la pizza Fantastico Bene Va bene Grazie Come agenzia dei viaggi ci fate cagare Ma come pizzeria siete efficientissimi Ah, meno male Grazie Arrivederci Arrivederci A più tardi Sì Si ricordi del bire Arrivederci Oh, non vedi A trombò Non riusci a mandare da nessuna parte St'estate Però almeno tu fette di pizza C'è, vamo È il segreto La mozzarella C'aveva ragione Capozza Trombò Grande zappo Un cretino Ma qui Leo Si freak o non si freak Non si freak Non si freak Tutti i culi siamo Ero Un cretino Alla vasce A più tardi Grazie.